Un senso fine. Ah, sono messa a piangere prima. Che bella sta canzone, incognita poesia. Oh, allora, sotto faccio il serio per davvero. È forte sta Tanagi, eh? Mi sembra che è di Latina, non mi vorrei sbagliare, vado a memoria, può darsi pure che mi sbaglio. Correggetemi nei commenti. Mi sembra che è di Latina, che se fosse nuovo, ve lo dico subito se è di Latino o no, perché si sanno ancora poche notizie su questa ragazza che canta benissimo, piano e voce, una canzone profonda, bella, diversa. Ah, sempre le stesse cose, sempre le stesse canzoncine fatte, trite, ritrite, rifatte, cantanti big in gara al Festival di Sanremo 2012. Sì, stavo aprendo un mio sitarello dove mi ero appuntato alcune cose su questa ragazza. Oh, chi è questa? Ivana Mrazova, quell'altra si chiama Tamara Ecclestone. Parliamo invece di serie di Danangi con incognita poesia. Danangi, vabbè, niente, non ce l'ho scritto qua, però mi sembra che era di Latina. Se no, mi correggete. Va bene, detto questo, bella canzone, lunga 3 minuti e 37. Stanno già su YouTube queste canzoni, andate a sentire. Questa è una canzone che apprezzo tantissimo perché è una canzone diversa. Ha il coraggio di fare una canzone quasi senza forma, sembra, molto aperta, molto, molto, potrei dire anche un po' sul jazz, perché è un po', diciamo, non, così, diciamo, sospesa, varia, non c'è una struttura ben rigida, strofa, ritornello, no, almeno l'ho sentita una o due volte, ma neanche, una volta e mezza, quindi la voglio risentire bene, però. Sento un bravo pianista che accompagna bene. Complimenti al pianista che è, ve lo dico subito, Marco Russo. E la canzone è scritta e composta da Giordana Angi, che praticamente si fa chiamare Dana. Giordana Dana Angi, brava. E, giovanissimo, vorrei, mi sembra 18 anni. E io lo apprezzo molto, sincero, anzi, senza nessuna ironia, perché praticamente ha avuto il coraggio di fare una canzone diversa. Dice, a me mi piace sta musica, appunto, basta. Una musica nuova, da definire quasi nuova per Sanremo, perché no? Quindi da apprezzare. Da apprezzare, sono contento che non si fa sempre la solita solfa, la solita minestra. Detto questo, in bocca al lupo. Ma come posso una canzone? Molto, molto profonda. Beh, bravo.